Ho scelto te. Ho scelto te tra mille occhi d'ogni colore, tra moltitudini di pelle colorate o sbiadite. Ho scelto te che sei in ogni attimo del giorno e della notte, sempre in cerca della perfezione, in ogni cosa che ti circonda come un'ossessione. Ho scelto il tuo cuore, pursi affollato di ricordi e rimpianti, che non hanno niente di mio. Ho scelto la tua malinconia dal sapore dolce e amaro, perché somiglia così tanto alla mia. Ho scelto l'amore, invece della noia, di una giornata senza storia, senza emozioni e senza delusioni, a notti, senza il conforto della luna. Ho scelto di amarti, pur sapendo che dura sarà la conquista. Ho scelto di viverti, anche solo nei miei sogni, fatti di silenzio e nebbia, per non morire di nebbia, nella cicità di chi ha spento la luce. Ho scelto te, perché sei un'anima in pena, che di sicuro non farà la scelta giusta. Ma io ho scelto te, e adesso null'altro più importa. Ho scelto di adulte, perché sei un'anima in Catholicità. Ho scelto di un'anima inaru per me... Grazie a tutti.